Non va oltre l'1-1 la San Cataldese contro il Locri al Valentino Mazzola di San Cataldo. Verdi Amaranto in vantaggio nel primo tempo al sesto con Cutrona. Sull'1-0 la squadra di Pietro Infantino dà l'impressione di poter controllare la partita, ma nei primi minuti del secondo tempo i Calabri trovano il gol del pari con Ficara. Un pareggio importante per entrambe le squadre impegnate su fronti diversi. Da una parte il Locri, secondo della classe, dall'altra la San Cataldese che lotta a denti stretti per la permanenza nella categoria. Mercoledì 21 nel turno infrasettimanale Paternò-San Cataldese. I risultati della sedicesima giornata. Real Aversa-Mariglianese 2-2, Ragusa-Licata 0-1, Trapani-Vibonese 2-1, Canicatì-Cittanova 0-1, Acireale Paternò 3-0, La Mezzia-Sant'Agata 2-2, Santa Maria-Catania 2-1, San Cataldese-Locri 1-1, San Luca-Castrovillari il 18 gennaio. La classifica Catania 39, Locri e la Mezzia 29, Sant'Agata 26, Vibonese 25, Trapani-Licata 23, Ragusa 22, Real Averse-Castrovillari 20, Canicatì-Acireale-San Cataldese 18, San Luca-Santa Maria-Cittanova 17, Paternò 13, Mariglianese 4. Pareggia la Nissa-Sciacca, biancoscudati in gol nel finale del primo tempo con Lusero, sugli sviluppi di un calcio di punizione battuto da Di Biase. Nella ripresa i locali pareggiano con Mangia-Recina, dopo la pausa natalizia il campionato di eccellenza riprenderà l'8 gennaio con Nissa-Casteldaccia. Stiamo crescendo di settimana in settimana, ora questa sosta ci permetterà di conoscerci bene, soprattutto con gli ultimi arrivati e siamo fiduciosi che la Nissa può fare un bel generale ritorno, ma più di fiduciose ne sono convinto. I risultati della quindicesima giornata. Cus Palermo-Mazzarese 1-5, Ciacca-Nissa 1-1, Don Carlo-Parmonval 1-1, Enna-Profavara 3-0, Mazzara-Casteldaccia 2-1, Resuttana-Acragas 0-3, Leonfortese-Oratorio 0-0, Gella-Castellammare 3-0. La classifica, Acragas 36, Enna 35, Don Carlo 32, Profavara 31, Mazzara 28, Mazzarese 27, Sciacca 24, Casteldaccia 20, Nissa 19, Castellammare 17, Leonfortese 16, Oratorio 14, Gella 9, Resuttana-Ecus Palermo 8, Parmonval 5.